Denti sani per tutta la vita? Si può! Ripara lo smalto ogni giorno. Bio Repair, fatto della stessa sostanza dello smalto, è l'unico dentifricio in grado di ripararlo, proteggendolo da placca, tartaro e carie. Bio Repair, i tuoi denti per tutta la vita. Troppo fluoro fa male ai bimbi, ma Bio Repair è senza fluoro, come Bio Repair Junior!